C'era un buco, qua c'è qualcuno dei bambini che ha provato a truffarci Un stagno sacro, sempre un bel custicino con quei droidi odiosi e qua diciamo che c'è una strada aperta e c'è qualcuno che si sia appena passato davanti così Questa è una strada a truffarci È difficile a dire, perché la passata è iniziata proprio a l'inizio Questa è una strada a truffarci Questa è una strada a truffarci Questa è una strada a truffarci E' un buon amore E' un buon amore E' un buon amore Sanno come scriverlo in Cormier, non li? Bene, sono Raffaele Molto a vostra servizio Bella Piacere mio, sono Guido del Simbad Oppure, con chi sto parlando, il gatto o il topo? Oppure, belle parole, se hai intenzione di minacciarmi, non nasconderlo Esci dal mio campamento finché sei ancora le gambe per farlo? No Con chi sto parlando, col gatto o il topo? Questa mi piace L'occhio, più oltre Il bambino, in ogni cazzo Un observatore silenzioso Che per la scena del silenzione Ovviamente Cosa devo dire merita di un pollo privacità E un pollo di più Lassimiamo Il raffa Questa maldita scena È decisamente Che in mente Che per la mia Inizia a avere paura Qua la gente ci rapisce come fosse niente Allora complimenti per l'arredamento Qualcosa Puoi essere un po' più specifico Riportami indietro immediatamente Metti mano alla tua arma No, allora riportami indietro immediatamente Sembra tipo una ragazzina isterica Quindi eviterei Qualcosa Puoi essere un po' più specifico Carina Complimenti per l'arredamento Farid Mi piace Cosa te lo fa pensare? Mi sto stancando dei tuoi giochetti Vuoi arrivare al punto di questa sceneggiata Ignora e riempi il piatto Cosa te lo fa pensare? Cosa te lo fa pensare? Cosa te lo fa pensare? Amo un amico? Potenzialmente Un avversario Conceivabili Ma Un salvato Cosa te lo fa pensare? Cosa te lo fa pensare? Perché abbia bisogno di un salvatore Perché offrirmi il tuo aiuto? Non mi interessa sapere cosa sei Mi interessa sapere cosa vuoi Perché offrirmi il tuo aiuto? Perché il mio amico è semplice Non mi interessa sapere Mi sposti tra i necessari Dando il comforo dove posso E il tuo Esatto Un'esplice Due tenenti E Non ho soluzione Potrei riempire Come questo farei qualsiasi cosa per l'evoluzione del girino devo pensarci su sei un folle se credi che stringerò un patto con un diavolo falla allora o morirei per mano mia servo un giuramento non un diavolo il mio nome non è in vendita mi piace in desperate times the price of honor perhaps you haven't yet realized how desperate these times are you will try to cure yourself shop around beg borrow and steal exhaust every possibility until none are left and when hope has been whittled down to the very marrow of despair that's when you'll come knocking on my door come si E se volessi stringere questo patto cosa farei a trovarti? Sarò io ridere per ultimo. Riportami indietro, dopodiché non fartemi più vedere. Ti strapperò con la lingua beffata. Allora, capiamo tutti benissimo che è inutile mettersi contro un diavolo che ci ha appena teletrasportato in quarto in una stanza piena di cibo. Cioè, è fuori dalla nostra portata. Cioè, proprio... ciao, sarai di... sarai livelli epici di ventesimo. con un clic con uno schiocco di dita si manda fuoco e ci sfascia in due secondi quindi lasciamo perdere non possiamo mettercelo contro però tutto sommato se le cose vanno male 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 il tuo patto ci potrebbe salvare però sarò io a ridere per ultimo è bella come frase, devo dire è fica ci fa riportami indietro dopo di che non farti più in più rivedere è proprio cattiva mmm i've always wondered what a laughing mind flayer sounds like all those pretty little symptoms sundering skin dissolving guts they haven't manifested yet have they one might say you're a paragon of luck i'll be there when it runs out c'è adesso salviamo perché abbiamo deciso di non fare il patto col diavolo nessun patto noi non facciamo fatti soprattutto con con le dente brutta is someone singing it's beautiful it's beautiful it's beautiful Grazie. C'è qualcuno che canta? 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 Catimba D'Alfira Danci Orlando No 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 more like butchering don't know why I bother no, I'm moments away from a grisly death at the hands of this bloody song I can't... nothing fits, you know? I can't hurt, I have hurt, I have an extra loot, if you want my teacher, Lihala she loved dancing my two left feet mind I remember waking up one night on the road and seeing her dancing beneath the stars a huge smile on her face thinking of it now my heart hurts and my words just seem to crumble like ash wait words of mine will turn to ash that's perfect that that it's okay that'll be okay and thank you for everything oh, I think I'm a barda all the love I can't repay wait yes the stars tonight smile and pain will fade away Grazie per la visione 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 Grazie Grazie a tutti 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 2-9 un morino di casa va male il bambino questo va va bene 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 Vai Efficient Why not have a little fun? Fun? I fight to win, not to make spectacles Oh, what a waste The city is a veritable feast of sweethearts You must be eager to get back then It's slimmer pickings out in this wilderness Unless you like trash Then keep looking Keep your paws to yourself And I won't cut off Come on Garbage Shadowheart Such a grim name For such a beautiful flower I heard you mumbling that line to yourself earlier It needs more work And it smells like weed It's plain, right? Got to be something in this heap Everything here is ours Bugger off G STOP SCREAM All you like ahahahah nobodies listening allora facciamo fine che ci ritorniamo dopo ahahah allora allora non c'è un stomaco per riuscire cosa si sembra? stiamo insegnando questo pipsqueak a volare perchè mi fa riuscire ammetto che sembra divertente mi piacerebbe se mi guardo un po' la città anch'io magari mette in mente quello gnome allora, intimidirà un più tre un veloce fuori del mar, una cattura in difesa non senza combattere persuasione tutti quanti voi contro un solo gnome nelle profondità dovreste cercare un bersaglio più all'altezza questa è carina persuasione continuare a cercare paladino intimidire ah, più tre di carisma vantaggio svantaggio fonte paladino con gnome sotto la mia protezione e dubito valga la pena affrontare me per averlo individuazione del pensiero un bel pensiero non mi interessa quindi ho il paladino che ha il vantaggio il tetra risco è vantaggio o persuasione facciamogli la piaga aggiungi bonus qua No, però, tira di nuovo Oh, per fortuna, fantastico, il pezzo fa sempre comodo Nusa, nusa Bravo C'è plenty of sport and rich pickings out there for us Bravo, all right then Fresh mates, skin mates, yes That's a good Oh, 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 oh oh Dov'è ancora un termolo? Ma qui sta? Vai lì Come non fermo? Oh no Shadowheart's attention is fixed on a damaged old statue We... We should keep moving You already know as much as I do Best ignore it As long as it doesn't hamper us too much We have to go right now So, I'm in the water I just want to stop the castle This is the first place You have to do it We need to stop the castle I just need to stop the castle Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 Sì, non è vero. Grazie. Grazie. I wonder if this is worth the cost. Do you think I'm still alive? I'm still alive. I'm still alive. I'm still alive. I'm still alive, but I'm still alive. בסeld. Ah... On the move. E come in! Oh, come andrà! What is that? So much for peace. Let's be on my way. Don't blink. no vabbè allora dirillo è ancora finito mamma mia ora che è? inventario mi serve qualcosa per... ah no vabbè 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 ne usciremo vabbè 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 arrivati a questo punto con questa domanda in sospeso se ne usciremo vivi da qui ci salutiamo e ci vediamo al prossimo episodio alla prossima serata buonanotte a tutti qui qui vabbè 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 vabbè